Mario hai rotto il cazzo Ancora una volta ciao ragazzi e bentornati su Minecraft Mario hai rotto il cazzo mod Siamo nella serie delle custom map più brutte di tutti i tempi E la mappa di oggi si intitola Winter Si chiama Winter the Talisman of the Justice Abbreviata in Zingaro Mappa Zingaro Benvenuto nella beta Minecraft Winter Ci saranno diverse missioni da compiere per trovare the Talisman of the Justice Gioca in facile se richiesto mappa creata da Zingaro Notte e giorno Anna leggici la descrizione Dunque dice Ciao a tutti e benvenuti nella beta della mia prima custom map d'avventura Spero che a quel che d'unico piaccia rispetto che è una beta E quindi non finita ed è la mia prima custom map quindi capitemi se ci sono molti errori Grezzo Grezzo Che ha dato l'oggetto Interessantissimo Andiamo Segui la ghiaia Segui la ghiaia Segui la ghiaia La strada della ghiaia Bar Aspetta ho letto per sbattare Ghiaia Aspetta ma mettiamoci l'armatura così siamo più belli L'armatura Chi di noi ce l'ha Ci sta un book Ci sta un book Un book Silenzio L'orc Si chiama il libro Non si sa perché L'orc L Che credo sia questo tizio l'orc Se vuoi il talismano Devi andare dal cinese oscuro E E E E E E E E Ha un ristorante In cucina lo trovi di sicuro ma ti chiederà questo diamante E ti farà fare La prova della purezza E della saggezza Se la passerai potrai avere un consiglio dal cinese Ora questo coglione mi deve dire che cazzo è un cinese oscuro Un cinese con origini africane non lo so Vabbè Cos'è che ha detto comunque dove lo troviamo il cinese Al bar Il cinese Ah Andiamo Non è lì questo è un bar All'uscita segui la cobblestone Qui dobbiamo andare qui Questo schifo qua è il ristorante Che ristorante di merda Salve Salve Non c'è manco un cameriere La prova Aspetta aspetta Questo è il cinese oscuro credo Infatti si chiama Chinese Oh mio dio Zito Fermo Allora Tu dale Oddio che razzista di merda Tu dale media mantelo E io E io ti dalò Una sorpresa Che ti selvi là Ma fa attenzione Ad usarla Qua verso i denti Ad usarla perché è unica e illipetibile Plima però Segui la via che ti condulla Alle plove Di saggezza e forza Che schifo Mamma mia Cosa dobbiamo buttare qua sulla pressure plate Hai buttato qualcosa Non butta bene ma la liscio Vabbè dai Vabbè chi se ne frega Andiamo a fare la plove Aspetta ma non ci ha dato quello che ci doveva dare Fermi Mario non lisciare la pressure plate Liscia mille mille Oddio L'abbiamo presa eh Sicuro Perché non ha Qualcuno di voi ha qualcosa Non si sente C'ho solo delle mene in meno Vabbè andiamo Andiamo Che cosa Che ha fatto un bloc E che ho beccato la pressure plate Vabbè C'è un cazzo La plova La plova dai Ma dov'è la prova qua sotto Perché in un ristorante c'è un buco di terra Ci tengono i vermi qua dentro Vicino qui c'è scritto la prova Qua c'è un tunnel verso l'esterno Mi sa che l'abbiamo finita Bella plova Ah Cos'è stato Aiuto Chi di voi ha fatto Ma perché vai a attivare le robe tu Non abbiamo ma Ammazzate gli zombie Meno male che prendono Vai ti aiuto io C'ho la spada Fermo però Mario Per nessuno Oh Cristo Dio Fermo zombie di merda cinese Aiuto Guardalo Mario Ok non passare sul filo Quale filo? No abbiamo due Fermo Abbiamo due Uno si chiama forza Che ne dici se facciamo prima la sfida di forza Iiii Difficoltà facile Ma comunque se ci sarà un nuovo solo Ah Vabbè uno per Peaceful please E noi invece mettiamo Lasciamo questa difficoltà Qualcuno è caduto nella lava Qualcuno è coglione Come Cioè c'era tipo un cubo Andiamo va Ciao Eh Questa deve essere la plova di s... Ma perché è pieno d'oro? Dove sta l'oro? Eh nella cesta Indovinello Baratto Credo Ma di nuovo La saggezza Ah la saggezza Oh la La plova di saggezza Un cu... Un cu... Cliz Cliz Voleva fare Il cinese anche su quiz Ma non gli è uscito bene Un cliz Non fale tutto a caso Perché dopo Tutto quello Qua è diventato Tipo Van Helsing Van Helsing è diventato Solo modo E che tu picchi A cavicchio puntuto Dentro di suo cuore E colpisse Con tutta Di tua forza Tutto quello Che ho passato Non voglio Che tu mi faccia Qua è diventato Un bimbo minchia Che tu mi faccia Questo Di petto Da cretino Ma so che tu sei Un lagazzo Oh mio dio Stefano qua ce la conto E tu sei un lagazzo Però intelligente E non Lo falai Velo? Cosa? Di che sta parlando? Boh vabbè Indovinello Un bambino Un bambì Mario Mette da parte 18 mele Ne mangia 20 E una madonna Muore Come fa se ne ha 18 Vabbè Ne regala 2 Al suo amico E altri 4 Ne mette da parte E da 5 caramelle Alla mamma Le mele sono in tutto 50 Quante ne ha ancora Il bimbo Dopotutto? 50 Ma è una cagata assurda Ma non ha senso Era 28 Secondo lui A quanto pare Mi sa Per il cinese Il piccone Ti servirà Ti servirà Ti servirà? Depe Oh E che cazzo Hai rotto tutto Hai rotto Ops Vabbè Di là non c'è niente Andiamo qua Ma guardate Per il cinese Il piccone Servirà Andiamo Anche per deep penetration Ah che schifo Sei proprio una persona orrenda Basta C'è gente sotto i 12 anni Che guarda questi video Rompi Rompi il blocco Silenzio Rompi il blocco Che ostruisce il passaggio Qua Beh Oh wow Oh ma siamo tornati Dove eravamo prima Oh E mo? Devi dare qualcosa al cinese E che cosa? Io non c'ho niente C'è anche quello qui Ma c'era pure prima Ma adesso c'è Vai dove ti porta La strada Inconfondibile Penso sia questo Mi sa pure a me Ma ha fatto tutto Sottoterra C'è un creeper Oh oh Siamo delle talpe Oh oh Mi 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 piace Ehm È morto il creeper Sì sì Oh no Mi mi piace Ma per ora La ma Oh che schifo Ma per ora La mappa Finisce qui Come ho detto È una beta E non è conclusa Quindi se vi è piaciuta Seguitemi sul forum Certo Un forum A caso A breve Ne farò la continuazione Grazie Per aver giocato Alla beta La beta Versione 0.1.0 Di Minecraft Zingaro By Zingaro Metti pure qui I lingotti Che hai trovato E scrivilo sul forum Grazie Non ne abbiamo preso Nemmeno uno Vediamo se intorno C'è qualcos'altro Esplodiamo Eh altri cinesi La famiglia Ma è pieno di creeper Qua intorno Come mai Perché dobbiamo mettere Facile Che mappa di merda Ti tiro un blocco di terra Tieni creeper Però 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 Ah Mi ha salito Perché questo blocco qua Ha una dimensione diversa Agli altri Cioè È solo per me Questo Per questo Prima c'ho il letto Buggato Qui nello spawn Cioè che le gambe Stavano tutte Tutte e quattro Al centro Le quattro gambe No ma il letto Sì Ah Aspetta voglio vedere Dove sta Tipo le gambe Stavate E quattro Ah no Nella mia texture pack È normale Strano Vabbè Ok abbiamo finito Di parlare Di questa mappa Di merda Mettiamo giorno Mettiamo giorno No ma chiudiamo